Tania, tieni l'omogenizzato Tania, dai Tania, coraggio, dai piccolina, avvicinati, non è uscita per niente dal bagno Tania, guardate l'accarezzo, Tania, Tania, tieni Tania l'omogenizzato, vieni, vieni, vieni Tania, piccolina, brava Tania, brava Tania, qualcuno si ricorda che sputava questa gattina, non si faceva sfiorare, guardate, guardate che momento emozionante, si fa toccare Tania, Tania si fa toccare, certo, ancora non è tanto convinta, però sembra che abbia gradito il cambiamento, vero Tania, l'omogenizzato, amore, guardate come si strofina gli altri gatti che gli piacciono tantissimo, gli altri gatti, mamma che bella, brava Tania, brava, brava, sempre in bagno, però restiamo Tania, eh, non usciamo da questo bagno, eh, tutti vengono a trovarti e tu sempre qui resti, guardate, guardate, brava Tania, brava amore, brava, brava piccolina, a te ti hanno fatto del male, vero amore, guardate come sta vicino a me, bella, bella, non mi menare, non mi menare piccolina, pure col cabinetto si strofina, guardate, col cabinetto si strofina, bella, ciao Taniuccia, ti ha fatto bene stare in gabi a te, è vero che ti ha fatto bene? Piano piano si morticchia, piano piano, eh, e lei che sputava e si lanciava di sopra, eh, scutava questa cantina, quattro giorni sul condizionatore, ve la ricordate? Vieni Tania qua, dai Tania, bella amore, brava amore, brava, piccolina Tania, bella, è buono, titi, è buono, brava amore, dove si lascia, bella amore, bravissima Tania, brava, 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 scusate, guardavo la gattina e non cosa registravo, brava amore, un altro pochino, guardate, si è presa di coraggio, si è presa di coraggio, di coraggio, tieni amore, tieni, brava Tania, brava Taniuccia, questo è un buon segno perché vuol dire che accetta il mio aiuto, questi sono gli accattani, bella, bella Tania, bella, non bisogna andare di corsa con lei perché viene da sola, lei non vuole che uno si prenda permessi che lei non dà, piano piano, piano piano, ecco, non devo permettermi se lei non me lo dà il permesso, Tania, vieni, ecco qui, un altro pochino a Taniuccia, brava Tania, ci vuole tempo con Tania, una gattina proprio particolare, Tania, o è caduta una goccettina, brava Tania, guardate che cambiamento, inavvicinabile era questa gattina, inavvicinabile, sputava, soffiava, è stata nascosta, no, Priscilla, ma perché, Priscilla, non si fa Priscilla, ma dagli altri l'accetto, le botte, da me non mi mena se la tocco io, e Priscilla, Priscilla, lasciala stare, bella Tania, vieni più in qua, amore, vieni più in qua, che c'è Priscilla che è un po' stupidina, brava, è gelosa, è gelosa, guardate com'è gelosa, se non è andata che è gelosa, brava Tania, di là c'è il cibo, sai Tania, eh, di là c'è il cibo, guardate, bella, no, non si mena, amore, sia lei che l'altra sorellina sono tutte particolari, hanno un carattere, queste gattine, particolari, brava Tania, brava, ma siete degli accattoni, voi con tutto che avete mangiato tutto il giorno, lei non ha mangiato niente, fatela mangiare, allora, brava Tania, brava, amore.